Ugo, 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 dai, Ugo, ehi, dai, Ugo, dai, Ugo, cosa c'è? Hai sonno? Su, non puoi stare qua. Dai, Ugo. Su. Su. Ugo. Dai, sveglia. Su, giù dal divano. Dai, Ugo. Ugo. Dai, vai nella tua nanna. Su. Dai. Ugo. Dormi con gli occhi aperti. Niente. Cosa fai? Sei pensieroso. Di ciao.